Violele! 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 Lele! Lele! C'è lì il dubbio caro. Dà il Daniele! Ma ne frega! Lele! Lele! Il Daniele! Bravo! Dai! Bravo! Ma zero di pocciao! Era di più! Ma zero di pocciao! Ma zero di pocciao! Dai! Prendi! Dai! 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 Bravo, bravo, bravo. Bravo, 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 bravo. Grazie. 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 Brava, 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 brava. Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 a tutti.